Pepsi bella ghiacciata e andate di lusso. Eravamo rimasti più tardi, quando ripresero la strada verso nord, Giacomotto si avvicinò al servitore e gli chiese come si chiamava. Melchisedec, rispose quello, vengo da Tortona. Mi piacciono le parole, per guadagnarmi da vivere. Questi ricordi mettono un velo di inquietudine negli occhi di Giacomotto, che ormai si affida all'estero del vento, ai voli degli uccelli, allo scorrere delle nuvole per capire che ne sarà del viaggio. Siamo a giugno, l'aria è pulita, addirittura si vedono le cime delle montagne dove fra poco lui e Zosimo si arrampicheranno. Di solito quando c'è afa spariscono dietro una foschia bianca, ora invece appaiono fantasmi che abbiano perso il corpo di vecchi, che abbiano preso il corpo di vecchi patriarchi ingobbiti. Meglio non fidarsi di questo tempo, dice Giacomotto, e infatti poco dopo il cielo si copre. E inizia a piovere. Prima è solo un'acqua che serve a benedire i campi. Poi dall'orizzonte arriva un fronte di nuvole basso e pesante, come una macina di frantoio. Tuona, lampa e si scatena un temporale che li costringe a ripararsi sotto un ponte. Giacomotto lo riconosce, è lo stesso dove era stato sepolto il dragone ucciso dal fulmine. Non manca molto a raggiungere la valle dove scorre il fiume Ofanto. Da lì ci vorranno 3 giorni di cammino per Attella, Però bisogna stare attenti alle bande di ladri che circolano nella zona e alle squadre di cavalleggeri di passaggio verso Napoli. Dite che avremo un po' di pace fra noi di Venezia e voi di Milano, chiede Zosimo. La domanda sembra quella di un bimbo, tanto ingenuo che Giacomotto si lascia vincere da un sorriso. Questo stampatore conosce i segreti dei libri, vive in una delle città più importanti al mondo, ma conserva un'aria svagata. Se si arriva alla spada, comincia a dire Giacomotto. Si sono già confuse le lingue e si azzarda a spiegare in mezzo alle pozzanghere che la storia degli uomini andrebbe diversamente se le nazioni fossero governate dagli eserciti. Zosimo ha la faccia sorpresa, non si aspetta che sotto la corazza di un soldato si nascondano ragionamenti così pericolosi. E Giacomotto se ne accorge, vuole fare colpo sullo stampatore veneziano, si ripromette prima o poi di scrivere un libro. Un uomo d'armi, dice, non conosce le astuzie della politica, non sa come farsi ingannare dai sorrisi e dagli inchini. Affronta i nemici, li punta con il cavallo e combatte. Se è bravo vince, se sbaglia muore, questa è la verità. Poi ci sono i diplomatici, i segretari, gli ambasciatori. È colpa loro se in Italia uno Stato fa guerra contro un altro Stato. Alla fine però arrivano i capitani di Francia o di Spagna e diventano padroni di tutto. Credete a me, stampatore, Milano, Venezia, Firenze, Aragona. Meglio il sangue delle battaglie che il veleno nei bicchieri. Ha smesso di piovere e non c'è nessuno intorno. Da dove ha rubato questi pensieri? Giacomotto non lo rivela. Gli saranno fioriti in testa con la pioggia, però Zosimo non si fa sfuggire l'occasione. Appena riprendono il cammino, torna la carica con la battaglia di Fornovo. Sono stati coraggiosi i vostri armati quel giorno.
Giacomo monta a cavallo, con la lentezza di un eroe che si gode il trionfo, si tocca la spada. La vedi questa? Il Moro sedeva su un terrapieno, racconta Giacomotto, sotto la tenda rossa e con una decina di uomini intorno, segretari, sbandieratori, suonatori di corni. Controllava gli spostamenti dei fanti, contava i caduti e si rammaricava di non avere a disposizione l'esercito al completo. Ma era il ritornello di quegli anni di sperdere soldati in giro per l'Italia. 100 stradiotti a Napoli, 500 cavalleggeri a Venezia, 200 arcieri a Firenze. Giacomotto combatteva nella piana, ma con la coda dell'occhio non perdeva di vista la tenda rossa e fu lui ad avvistare un gruppo di nemici lasti come lepre sul fianco della collina. Lasciò tutto, spronò il cavallo, si lanciò al galoppo. Il Moro non sapeva più a quali parole ricorrere. Per averlo salvato dalla morte gli batteva la mano sulla spalla, lo elesse camerario. Gli regalò un palazzo di mattoni rossi nel Borgo delle Grazie e un piccolo feudo a Cilavegna, vicino a Pavia, che produceva il miglior grano della Lomellina. Giacomotto sputava sangue quel giorno e si torceva dal dolore che gli stringeva lo stomaco. Tanto era stato lo sforzo di vedersela tu per tu con 20 uomini, ma sentiva le campane della gloria suonare tutte per lui e accarezzava la spada stradiotta, lucida e scintillante, uscita dalla bottega dal più bravo armaiolo di Milano, che il Moro le aveva regalato offrendogliela su un vassoio colmo di gili bianchi, apparecchiati sulla groppa di azzurro claro. Quando Ismaele si trasferì da Mantova a Milano, trovò la casa di Giacomotto ricca di mobili e di armi. Melchisedec da Tortona apriva e chiudeva i registri per conteggiare grano e vino. Amministrava affari, pagava stalliere e servitù. Inviava lettere ad artisti, poeti, oratori, vescovi e frati. In tutta Milano non c'era un luogo migliore dove Messer Leonardo amasse trascorrere i pomeriggi dei giorni di calura. Cercava la compagnia di Ismaele che dormiva nella stanza vicino alla soffitta, dove si appendevano le provviste di mele e pere da conservare per l'inverno. Teneva sempre con sé ben arrotolati sotto il mantello disegni di tordi e di falchi, li mostrava al chirico pettirosso.